La poesia non è un'amica gentile, non bussa e aspetta che tu apra, non manda WhatsApp e resta in attesa di risposta, non ti guarda con dolcezza. Oh no! La poesia è un'amante sfrontata, una lottatrice inesauribile, una virago brutale. Quando meno te l'aspetti, ti afferra e ti scaglia fin sulle nuvole, ti fa ammirare il mondo dall'alto, ti fa sentire lieve ed etereo, ti fa sognare nuovi mondi, nuovi amori, nuovi baci. Ma subito dopo ti salta addosso, pesante come un macigno, ti schiaccia a terra, ti soffoca senza pietà, fino a farti sentire un nulla, un grumo di niente, incapace anche di morire. E poi scompare. Ti abbandona per giorni, settimane, mesi, senza una spiegazione, senza un perché. E allora la cerchi, la invochi, la preghi, ma le parole sono vane, le immagini sbiadite, le metafore scialbe. Solo quando ti arrendi, sfinito e disperato, eccola! Eccola di nuovo, amica maliziosa e... Si ricomincia. Basta un suono, una folata di vento, la risata di un bambino, la tosse di un vecchio, l'aroma del caffè. Sono pronto. Prendimi. Sono tuo. No, la poesia non è una mia.